Quel giorno poteva essere l'ultimo della vita di Lucio, studente 14enne dell'Istituto Tecnico Euganeo di Este, colpito da un arresto cardiaco e salvato dalla prontezza di riflessi di Massimo Donato e Mario Boniolo. Il docente e il collaboratore scolastico sapevano cosa fare e come farlo e hanno salvato la vita a Lucio, che poi è stato preso in carico dal 118. Ora Lucio sta bene e ha partecipato assieme ai compagni a una cerimonia che il comune ha organizzato per dare il giusto merito ai due soccorritori. Con lui il papà e la mamma. Il primo intervento soprattutto del professore è stato cruciale per i risultati finali che poi sono ottimi, adesso sta bene e appunto grazie mille al professore, sono degli angeli, sarebbe auspicabile appunto che in qualsiasi scuola, in qualsiasi posto ci sia la necessità, ci sia il bisogno, ci fossero persone come lui. La cerimonia è servita inoltre a formalizzare il protocollo che il municipio atestino ha sottoscritto con l'associazione Fissa per la gestione di una serie di incontri formativi sul primo soccorso e sulla prevenzione per scuole, associazioni e cittadini. E dopo il protocollo d'intesa con Sogit per creare persone adatte alla sicurezza nei vari luoghi e nei vari eventi della città, dopo aver disseminato la città di defibrillatori, oggi questo momento importante con Fissa. Siamo molto contenti di aver firmato questo protocollo col Comune di Este per questi 15 incontri che faremo nel corso del 2020 dedicati agli studenti su come chiamare il 118 e su queste pratiche di BLS di rianimazione cardiopolmonare, che sono il primo passo per cercare di salvare una vita. A Lucio, che ha perso un mese di scuola, è stato regalato un libro, ma lui ha ammesso di aver trovato il tempo e le energie di studiare durante la lunga convalescenza.